Amici sportivi ben collegati con il Palalido di Valdagno, innanzitutto cominciamo con le immagini che avete visto per ricordare un grande arbitro, Gianni Fermi, arbitro internazionale di grande spessore. Quando dirigeva bastava uno sguardo e si faceva capire. Con questa dedica a lui un applauso più che dovuto. Benvenuto a Ivo Peretto. Questa sera si forma una coppia un po' particolare, quella di una volta, Roberto Bauce e Ivo Peretto. Abbiamo raccontato i primi scudetti qui a Valdagno. Dobbiamo salutare però quello che è qui di solito il residente vero e proprio, che è Domenico Tomba, il vulcanizzato. Questa sera non c'è. Detto questo, andiamo con te, Ivo, che sei qui per adesso per leggerci le formazioni e per commentare assieme a me la partita. Un saluto ovviamente anche da parte mia all'amico della pallina vulcanizzata Domenico Tomba. Ringrazio ovviamente Roberto Bauce per l'invito stasera per il derby delle nevi, che capita sempre a ridosso delle festività natalizie. Un derby che vede le due formazioni Breganze e Valdagno staccate di appena un punto là in alto, e ovviamente ci sarà modo di parlare anche delle due formazioni. Andiamo invece a vedere quelli che sono i roster delle rispettive formazioni, partendo dal Breganze, che può schierare Francisco Veludo, quindi Garar Texido, Eloy Michans, Samuel Amato, Andrea Scuccato, Nicola Retis, Andrea Dalla Valle, Silvio Costanaro, Andrea Borgo, Marco Zanfi ovviamente, Diego Mir è l'allenatore. Dall'altra parte invece risponde Juan Oviedo con Bruno Sgari, un grande ex, Andrea Brendolin, quindi Payares, Dario Jimenez, Gaston De Oro, Eric Torner, Alessandro Burtini, André Centeno, Mattia Cocco, altro grandissimo ex del Breganze, Filippo Fongaro. Gli arbitri sono i signori Ferraro, Di Domenico e Fabris. Questa sera c'è, per completare l'informazione, l'esterna 1 di Studio 7 con Marco Silvestri, Marco Zen assistente in regia. Le nostre statistiche, ritorna anche Luca Urbani, quindi tutto lo staff al completo. Si ritorna ai vecchi tempi di Studio 7 HD, chissà che ritorni anche Powerplay. Non si sa mai. Comunque andiamo a vedere intanto questa gara, che è iniziata da qualche secondo, turno infrasettimanale, quindi per chiudere il girone di andata. Se non vado errato si è già definita la griglia per quanto riguarda la Coppa Italia. Adesso è un po' da definire le posizioni, che naturalmente andrà molto a influire soprattutto questo derby. Sono staccati di un solo punto Breganze e Valdagno per l'appunto. Viareggio, Valdagno, Trissino, che ricordiamo ha già giocato Viareggio vincendo 4-3 contro il Monza, quindi Trissino, Breganze, Scandiano sono tutti lì che possono veramente cambiare le attenzioni. Tanto alla staffilata di Jimenez, subito centrale, Veludo ad alzare gli scudi. Comunque questa sera fondamentale per capire quella che sarà la griglia di partenza per appunto la Coppa Italia, che si giocherà in febbraio. Attenzione il Breganze, che prova subito a portarsi in avanti in queste prime battute. Vediamo che sta manovrando nelle retrovie, adesso è all'altezza del cerchio di metacampo. C'è l'ex Samuel Amato. Per un attimo il passaggio arriva a destinazione in qualche maniera. Sta ancora girando la formazione rossonera, cerca naturalmente lo specchio della porta difesa da Sgaria, e vediamo la conclusione proprio in questo momento effettuata da Texido. Prova dall'altra parte il Valdagno adesso con Mattia Cocco, altro ex anche questo, partito proprio qui da Valdagno per militare poi per diversi anni a Breganze. È un fortissimo difensore. Tanti gli ex da una parte e dall'altra, Roberto, sia Mattia Cocco e Bruno Sgaria per quanto riguarda gli ex Breganze, che ora sono a Valdagno, e a Samuel Amato che adesso ha il pallino. Attenzione, 2 contro 1 Amato, e infatti arriva subito la rete fulminea del Breganze, subito il gol dell'ex dopo 2 minuti. Samuel Amato in contropiede, azione assolutamente fulminea, Roberto. Sì, passaggio 1-2, è andato direttamente alla porta e ha colpito sul palo più facile, nulla da fare per Bruno Sgari. Abbiamo visto un minimo errore, subito formazione allenata da Juan Oviedo, che è stata subito castigata, e quindi ci aspettiamo sicuramente un bel derby questa sera qui a Valdagno. Assolutamente, come sono i derby delle nevi tra Breganze e Valdagno, che negli ultimi, almeno nell'ultimo decennio, è sempre stato un derby al cardiopalma, e soprattutto quest'anno. Attenzione intanto a Michas, se ne va di nuovo per il Breganze, quella 2 contro 1, Michas Texido, e arriva 2-0, incredibile!
appena dopo qualche secondo dalla rete di Samuel Amato arriva il raddoppio di Teixido per il 2-0. Sembra un po' la fotocopia del gol che abbiamo appena visto, un po' un errore lì in avanti, subito scoperto il Valdagno, il Braganza va via proprio nel corridoio qui alla destra di un incolpevole ancora una volta, secondo me Sgaria nulla poteva perché aveva due uomini praticamente su di lui. Se la sono giocata benissimo in entrambe le situazioni, due contropiedi che hanno lasciato sempre un difensore solo dietro e i giocatori hanno avuto gioco facile. C'è sempre Eloy Michels che ritorna spesso in difesa, va a prendersi palline e poi ovviamente un po' il metronomo di questo Braganza è mancato in un paio di occasioni e nonostante questo il Braganza è riuscito a tenere testa ad esempio contro il Forte dei Marmi, andando poi a mettere due partite importanti una davanti all'altra proprio contro Follonica in terra toscana e contro il Lodi. Sicuramente una squadra, quella di Mir, che incredibile, Samuel Amato per il 3-0 a 3 minuti praticamente, 21 minuti e 50 secondi alla fine e siamo già sul 3-0, inizio assolutamente shock per il Valdagno. Roberto, e chiama subito il time out giustamente Oviedo perché c'è qualcosa che non sta funzionando nella fase difensiva e ci sono dei corridoi veramente molto ampi, due volte sulla destra e una volta sulla sinistra. Fatto sta che su 4 conclusioni sono andati in rete 3 volte i giocatori del Braganza a botta sicura, devo dire un po' disarmante. Non so se può essere anche un po' della stanchezza, vogliamo dire, di sabato, penso proprio di no, perché questa un po' la difesa era molto ma molto scoperta. Solitamente una squadra che ha giocato il sabato resta un po' più coperta, qua qualcosa non sta funzionando. Adesso vediamo Oviedo se riesce subito a sistemare le cose. Certo che il Valdagno deve recuperare 3 reti, sono passati nemmeno 4 minuti nel primo tempo. A memoria, Roberto, onestamente dopo più di 10 anni che commento l'hockey non mi è mai capitato una cosa del genere, che dopo 3 minuti una squadra fosse sotto addirittura di 3 reti. Abbastanza un inizio importante questo per il Braganza, che è riuscito a sfruttare veramente le occasioni che gli sono capitate in maniera spettacolare. Forse uno dei problemi del Braganza all'inizio della stagione era proprio la fase realizzativa, poi a mano che l'amalgama è andata avanti sicuramente Teixido, attenzione intanto qui ha tentato la spizzata proprio Jimenez subito a reagire il Valdagno. Indubbiamente dopo, quando hanno trovato un po' l'amalgama con i nuovi che sono Retis, Scuccato, Amato stesso, sicuramente anche la fase realizzativa è stata molto migliore. Ancora Braganza che sta manovrando in avanti, qualche attimo di apprensione naturalmente adesso per la difesa del Valdagno, perché ogni volta che si muovono vanno a far male, quindi attenzione ancora Amato che può partire sulle linee laterali, subisce nettamente fallo, subito ravvisato dal signor Ferraro. È il primo fallo di squadra, sono trascorsi 4 minuti e una manciata di secondi in questo primo tempo, partita decisamente in salita per il Valdagno di Juan Oviedo, che sta già preparando qualche cambio. Intanto ancora un'altra conclusione dalla distanza, questa volta fuori dallo specchio della porta. Valdagno adesso che prova a manovrare con l'ex Mattia Cocco, prova da allargare il gioco adesso verso Centeno, una difesa del Braganza che comunque cerca di marcare abbastanza alto fuori dall'area di rigore, non si sta ovviamente chiudendo, non è ancora ovviamente il momento di fare calcoli e la squadra di Diego Mir se la sta giocando vis-à-vis con il Valdagno. Attenzione intanto il folletto Jimenez, che palla che aveva messo lì per Centeno, non è riuscito a girarsi, comunque rimane in possesso di anzi per De Oro rimane lì in possesso di palla, prova ancora Jimenez in qualche maniera, Veludo prova in avanti, attenzione ancora il Braganza, questa volta però Amato non riesce a tenere il controllo della pallina, Scuccato, Amato centrale, non riesce a dare potenza, questa volta però il Valdagno in contropiede, attenzione Centeno però si fa intercettare tutto ancora una volta da Eloy Michels, onnipresente nella formazione del Braganza. Qui un gesto di generosità, voleva servire il compagno, poteva anche concludere direttamente, forse ha visto il portiere che era ben piazzato
del resto Veludo lo stava osservando molto attentamente. Ancora Valdagno che prova con Mattia Cocco, lascia lì per Centeno, adesso è Torner che riceve, non ci sono varchi, è chiusa la difesa del Braganza e quindi deve cercare le vie centrali, però Gimenez non si avvede del passaggio che sfuma e Braganza che può ripartire subito in avanti con Mitjans. Anche perché vorrei ricordare che Valdagno ha all'attivo una sola sconfitta nel girone di andata, avendo appunto collezionato 21 punti grazie a 5 vittorie e 6 pareggi, quindi non è una cosa proprio semplicissima andare a vincere contro il Valdagno. Sicuramente lì qualcosa non ha funzionato all'inizio, ci sono stati 2 minuti di blackout totale. Sì, anche qualcosina di più, perché praticamente un gol a ogni minuto, quindi poi time out subito chiesto da Oviedo per mettere a posto la difesa. Adesso vedo che sta preparando il cambio con Gaston De Oro e mi sembra di vedere già pronto anche Marc Pagliares. Intanto fallo di squadra questa volta del Braganza. Sui falli siamo decisamente pari 1-1, mentre fa il suo ingresso, il suo primo ingresso in questo incontro, un altro ex Gaston De Oro. Indubbiamente il Valdagno può contare su una panchina più lunga rispetto a quella del Braganza, che ha deciso quest'anno di puntare tantissimo sui giovani che stanno anche facendo molto bene in quel di Braganza. Sto parlando ovviamente di Andrea Della Valle, Silvio Costanaro, Andrea Borgo anche sta facendo veramente una grandissima stagione e ovviamente il Valdagno può avere una panchina più lunga e che alla lunga appunto della partita, nell'economia della partita, può essere importante. Attenzione ancora in avanti il Braganza, il tocco ravvicinato di Succato, questa volta copre bene Bruno Sgaria. Ancora Braganza che manovra, ancora Succato, prova le vie centrali, poi si ferma, quindi ancora Mitjans fa girare la sfera dalla parte opposta, chiedo scusa, per vie laterali. Attenzione in mezzo solo a tu per tu con Sgaria che riesce ad anticipare e qua poteva far male un'altra volta. Attenzione intanto a Veludo che si oppone a un'ottima apertura di Gimenez su Torner e a tu per tu Veludo riesce a chiudere proprio il palo alla sua sinistra e a salvare una situazione che era veramente importante per il Valdagno. Nulla di fatto, attenzione, sbaglia il passaggio Teixido, vediamo Gimenez non accelera, va a servire Gaston De Oro ancora per Dario Gimenez, lì dietro la porta di Veludo cercherà la magia, riesce il tunnel, Amato lo ferma nettamente, fa subito ripartire i suoi. Attenzione ancora Amato che gioca tutto di prima e subito Valdagno in avanti, non arriva a destinazione il passaggio questa volta per Tonchi De Oro. Ancora una volta però Roberto, ancora una superiorità numerica in attacco per il Braganza, una difesa del Valdagno che fatica un po' a tornare soprattutto nelle ripartenze. Non escluderei, come comunque dicevi tu, una certa stanchezza vista anche dalla partita importante giocata sabato. Ma stiamo a vedere, comunque ancora Braganze che si porta in avanti, naturalmente adesso non accelera in maniera decisa, sta più ragionando la formazione ospite, forte del 3-0 del vantaggio per 3-0 qui al Palalido. Teixido sbaglia intanto il controllo, ne approfitta subito Torner, staffilata di Torner che esce non di molto alla sinistra della porta, la difesa da Veludo, Palida che comunque rimane nelle stecche del Valdagno, stasera in tenuta bianca, rosso-nera invece quella del Braganza e ancora la formazione di Juan Oviedo a manovrare. Gimenez, la conclusione, questa volta va a timbrare il palo, attenzione subito ripartenza del Braganza e Samuel Amato cerca compagno, lo lascia lì per Succato, ancora pallina per Scuccato, chiedo scusa, ho un po' distorto il nome, non me ne voglia il giocatore. Attenzione subito in avanti il capitano rossonero fermato, Cocco prova a riproporsi, può andare alla conclusione, raso terra il veleno, Veludo chiude benissimo.
Attenzione al Braganza, ci prova di nuovo con Amato in doppia conclusione. Texido che provava a fare da rimorchio, una terza conclusione di Amato, si alza troppo però si alza troppo la pallina e viene chiamato adesso invece il time out da parte di Diego Mir dopo il primo time out chiesto da Juan Oviedo. Qui grande staffilata, ma se hai notato Veludo come si sposta a chiudere lo specchio della porta verso il centro dell'area, è proprio una caratteristica del nuovo portiere che c'è a Braganza. Portiere angolano, abbiamo visto, ha chiuso bene. Dall'altra parte doppio miracolo di Sgaria, perché Amato poteva far male per la quarta volta. Molto reattivo il portiere bianco-celeste, partita che rimane molto piacevole, più piacevole naturalmente per il momento per i colori rossoneri, forti di questo vantaggio di 3-0. Vediamo adesso se il Valdagno riesce a trovare il modo per reagire e accorciare. Samuel Amato intanto va in doppia cifra quest'anno dopo il girone di andata, finora 11 le reti per l'ex del Valdagno, mentre Teixido sta dimostrando di essere lui praticamente il marcatore principale del Braganza, siglando con questa sera la sua 17ª rete e già il quarto marcatore appunto della classifica generale dei marcatori, che come sempre vede là in cima Ambrosio, una conoscenza di tutti insomma. Adesso dentro anche Marc Payares, fa girare un po' la panchina, quindi Oviedo. Payares in manovra proprio in questo momento per il capitano Gaston De Oro. Jimenez chiama lo schema, continua la marcatura comunque alta del Braganza, non lascia spazio di manovra. Ancora Jimenez, prova in mezzo per De Oro, arriva il gol. Gaston De Oro sembrava averla presa Veludo, leggermente forse in ritardo, si stava già spostando pensando il passaggio dalla parte opposta, invece Gaston De Oro trova il varco giusto per accorciare in questo primo tempo con 14:32 da giocare. Arriva quindi anche la rete di De Oro che va ad accorciare appunto sull'1-3 a 14 minuti e 30 secondi dalla fine del primo tempo. Un derby che adesso sicuramente si infiammerà con il Valdagno forte di questa marcatura, si riporta in avanti, ci prova ancora con Jimenez. Jimenez viene però fermato proprio da Samuel Amato, sembra proprio Amato che sia preso in carico il fantasista argentino. Quindi dentro scusami anche Costenaro per quanto riguarda il Braganza, che ovviamente inizia a far girare i suoi giocatori e era entrato da qualche minuto nel momento in cui Gaston De Oro ha fatto la sua rete dell'1-3 e sicuramente un Diego Miera che bisogna ammettere ha sempre avuto tantissimo coraggio a lanciare nella mischia anche i giovani. Sicuramente vedremo anche Dalla Valle più tardi entrare in pista. Attenzione ancora Amato, lo contrasta Gaston De Oro, prova a girarsi Amato, ancora De Oro gli soffia la pallina, poi Amato di mestiere lo ferma, costretto a un fallo neanche giudicato di squadra, un fallo tattico. Ne vediamo fischiare molto pochi di falli tattici, magari qualcuno di più non starebbe male. Indubbiamente i due arbitri, ricordiamo essere il signor Ferraro e Di Domenico, hanno utilizzato questo metro per questa partita che comunque rimane assolutamente piacevole e anche con poche squadre di Attenzione, intanto ancora Torner va a scheggiare proprio l'incrocio dei pali, vicinissimo al 2-3 il Valdagno. Si era mosso bene Veludo, forse la tocca leggermente, pallina che schizza fuori, difficile capire perché la velocità del tiro è veramente impressionante. Pallina fuori dal rettangolo di gioco, riparte Braganza ancora con Amato, subito Costenaro prova a cercare là in avanti. Prova adesso scuccato centrale con Teixido che riesce a mantenersi fuori dall'area. Attenzione perché intanto arriva anche il fallo di Amato su Torner, il secondo fallo di squadra del Braganza che adesso sta facendo qualche difficoltà in più a trovarsi dalle parti di Bruno Sgaria, è riuscito a prendere un po' le misure la difesa del Valdagno.
Si è sistemato un attimo le cose qua a Oviedo per quanto riguarda la retroguardia, però sempre da stare molto attenti a queste ripartenze. Quando si sbaglia il passaggio, Braganza va direttamente in porta, non ci pensa nemmeno, va alla conclusione come ha fatto adesso Marc Pagliares a risposta di Veludo. Come fanno bene i due allenatori a far girare i giocatori dalla panchina, perché il derby è ancora molto lungo, può succedere veramente di tutto. Tornare adesso, prova ad allargare verso Tonci De Ori che prova a imbucarsi, lo ferma Samuel Amato, dall'altra parte Scuccato, prova a cambiare il gioco, Braganza e Texido dietro, ovviamente adesso prova una manovra più ragionata della squadra di Diego Mir con ancora Scuccato, ancora verso Costenaro, si ritorna verso il centro della pista per la squadra rossonera, Diego Mir prova... Texido prova un'incursione, viene subito però fermato, attenzione, era riuscito a trovare un bel varco, non è arrivato però Amato alla deviazione, pallina che può essere rigiocata dal Valdagno. Bella la manovra lì davanti del Braganza, cercano sempre di saltare almeno un uomo per poi passaggio filtrante davanti al portiere, è un po' quello che è successo nei 3 gol. Una volta naturalmente saltato il primo uomo si aprono gli spazi. Attenzione Valdagno in avanti adesso con De Oro. Torner ancora prova ad aprire dietro, si mette Centeno dietro porta di Veludo, prova a proporsi ancora in centro area, si propone adesso Centeno al centro dell'area, Pagliares prova il tiro deviato però da Costenaro e pallina che può essere recuperata dalla difesa rossonera con Scuccato che prova ad aprire ancora con Silvio Costenaro, quindi Amato. Prova a dare velocità adesso il Braganza per vie laterali, vediamo molta velocità, bella anche la pattinata, poi però viene fermata l'azione offensiva del Braganza e quindi può ripartire il Valdagno. Aveva provato proprio il giovane, come ti dicevo, Andrea Borgo, anche questa è una bella promessa dell'hockey rosso-nero, a quel taglio che poi invece è stato fermato sul nascere, ma sta facendo girare molto bene i giocatori. Attenzione intanto al tiro centrale ancora una volta da parte di Centeno. Amato, sta affilata di Amato che non c'entra lo specchio della porta e vediamo, dovrebbe essere già pronto a ritornare in pista per il Braganza. Al posto di Samuel Amato ancora Eloy Michans. Da qualche minuto invece segnaliamo che è in pista anche Brendolin, fa rifiatare anche Jimenez e Oviedo, quindi Brendolin che ha qualche centimetro in più là davanti, prova a dare più peso alla manovra offensiva Oviedo. Vediamo adesso il Valdagno che deve ripetere la punizione e poi ricominciare il gioco. 9 minuti 40 secondi alla fine di questo primo tempo del derby delle Nevi. Il risultato Valdagno 1, Braganza 3 con il Valdagno in possesso di pallina. Prova a superare il centro della pista, ancora proprio Brendolin adesso dietro pallina. Si ricomincia dal centro della pista, nel frattempo Diego Mira va a dare indicazioni ai suoi per le marcature per questa fase offensiva del Valdagno, con De Oro subito marcato da Scuccato che cerca di andare a disturbare la manovra del biancoceleste, prova il tiro e Veludo mette lì il guantone distinto, grande parata perché la pallina di Andrea Centeno era perfetta. Compagno di nazionale proprio Centeno, si conoscono bene i due, però il tiro era molto difficile, l'ha visto veramente bene Veludo. Michans adesso a manovrare per il Braganza, prova, vede uno spazio, si immola proprio Brendolin, andare a recuperare pallina, Scuccato intanto ancora dietro, il pallina che va a rimbalzare, in qualche maniera riesce a tenerla Costenaro, ma l'arbitro vede un tocco e quindi ci sarà punizione. La punizione sembra in favore del Braganza, Ferraro indica il punto di battuta. 45 secondi per andare alla conclusione, può far ripartire la manovra, quindi la formazione allenata proprio da Mir. Adesso c'è un tocco di De Oro, fallo di squadra, ha cercato di fermare l'avversario, probabilmente lo ha preso mi sembra nel polso, lamenta il colpo
mi sembrava comunque la volontarietà, Oh. assolutamente no. Derby assolutamente corretto fino a questo momento, a 8 minuti e 20 secondi dalla fine. 2 per parte i falli di squadra, risultato invece che per il momento vede sempre il Braganza avanti per 3-1 qui al Pallalido di Valdagno in questa ultima giornata del girone di andata. Adesso è iniziato anche una certa pressione da parte dei giocatori del Valdagno sul portatore di palle, che ha portato anche a riconquistare questa pallina con Tonci De Oro, che ha provato a riproporsi in avanti. Brendolin, la conclusione, arriva verso la gabbia di Veludo, viene però smorzato il tiro, attenzione dalla parte opposta, la conclusione invece da parte di Mitians, smorzata anche la sua fotocopia del tiro dalla parte opposta, quindi è un botta e risposta, possiamo dire, da una parte e dall'altra. 7 minuti da giocare e una trentina di secondi. Buona affluenza di pubblico, dobbiamo sottolineare, anche perché questo è un turno infrasettimanale. Numeroso il pubblico che è venuto anche da Braganza, e la curva nord del Valdagno è bella pienotta anche stasera, e quindi una degna cornice per il derby, come ripetiamo spesso, il famoso derby delle nevi. Assolutamente, anche perché questo sport ha bisogno appunto del pubblico e di far vedere che i palazzetti si riempiono, perché la gente nell'hockey pista si diverte. Ma torniamo in cronaca diretta con il Valdagno a manovrare a 6 minuti e 50 secondi dalla fine. Prova ancora il giro tra il centro della pista della squadra di Juan Oviedo per cercare di andare a vedere, di andare a trovare il Pertugio per potersi infilare. Adesso prova con un taglio che viene intercettato però in velocità, prova Borgo a allargare per Scuccato, non si capiscono, anzi scusate, il Costenaro, non si capiscono i due, palline che può ritornare al Valdagno con Pajares. Pajares va dietro la porta di Veludo, viene fuori per Enric Torner. Torner va a manovrare nuovamente sul proprio compagno di squadra, poi c'è lo scambio sulla linea mezzana di centrocampo, non trova l'affondo Centeno, controlla la situazione da lontano, non ci sono sbocchi, deve appoggiare quindi su Brendolin. Pajares riceve 8 secondi per andare alla conclusione, il tiro dalla distanza di Pajares, Veludo copre ancora una volta in maniera egregia. Ci prova adesso Micians a fare tutto da solo, ma forse richiama se stesso alla calma, è una conclusione forse un po' troppo avventata. Ancora Micians adesso che si ferma, vede il piazzamento dei suoi e ritorna in pista anche Garar Teixido per il Braganza, Micians e anche Samuel Amato, e quindi si ritorna un po' allo starting five iniziale per questi ultimi 5 minuti e 17 secondi. Micians viene fermato, pallina che rimane comunque nelle stecche rossonere con Teixido che prova a farsi spazio per fece scaricare ancora una volta verso il compagno catalano. Ancora Teixido, centro della pista, tutto chiuso lì davanti, prova un tiro dalla distanza utile per far ricominciare il cronometro e poter rimanovrare ancora per 45 secondi con Amato. Adesso ancora per Teixido, supera il centropista, Teixido prova ad andarsene in velocità, viene fermato però benissimo ancora una volta da Torner. Attenzione, cerca di fare tutto da solo Eric Torner, e qua aveva fatto veramente tutto bene, poi ha alzato leggermente fuori la pallina, poteva far veramente ma veramente male. È andata bene al Braganza questa volta, è andato a recuperarsi una bellissima pallina a Torner e poi è andato su tutto solo. Attenzione a Micians, intanto cerca lo spazio, si lamenta un po' con l'arbitro di un tocco, l'arbitro dice che si può proseguire con Teixido. Intanto a manovrare sulle tre quarti ancora Micians ad allargare, prova ancora la manovra sempre sulle tre quarti, quella del Braganza, forse un po' troppo schiacciato dietro adesso il Valdagno. Attenzione Teixido che era riuscito a trovare una via centrale. Lo hanno lasciato praticamente fare, naturalmente bisogna stare molto attenti a non commettere falli perché stava proprio andando verso la porta, poi ha preferito la conclusione, la posizione era buona. Attento questa volta Bruno Sgaria
nulla di fatto, ma ancora Braganza che stava manovrando, perde pallina, contropiede del Valdagno. Vediamo Brendolin cerca un passaggio, innalza e schiaccia, raccoglie la sfera Centeno, la lascia ancora per Torner, ancora Pajares sulla linea di centrocampo, ancora Pajares, l'affondo, la conclusione fuori misura, 22 secondi ancora per andare al tiro, ancora Pajares, lascia per Brendolin, chiuso bene il Braganza in questo momento, prova ancora Brendolin, l'alza e schiaccia, non riesce, viene fermato proprio da Samuel Amato senza problemi, che può ripartire. Vediamo anche pronto al cancelletto Mattia Cocco per il Valdagno, 2 minuti e 40 secondi alla fine del primo tempo, risultato che non cambia, sempre Braganza avanti 3-1 qui al Palladino di Valdagno, 13ª e ultima giornata del girone di andata del massimo campionato di Serie 1, con Michans intanto che prova a farsi spazio, è tenuto molto bene però da Pajares, si gira, pallina che va a incrociare ma esce alla sinistra proprio della porta di Sgaria. Brendolin, conclusione che Veludo riesce ad alzare, buona posizione, buon tiro, aveva visuale aperta, nulla di fatto, arriva il time out veloce, 30 secondi, lo ha chiesto Oviedo, 2 minuti e 12, vediamo quali saranno gli ultimi movimenti di questo primo tempo, di questo bel primo tempo, dobbiamo dire. Non c'è stato un attimo di respiro durante questa prima frazione di gioco, da una parte e dall'altra se la sono giocata a viso aperto, ovviamente partenza shock per il Braganza, in meno di 3 minuti è riuscito ad arrivare sul 3-0, lì Oviedo ha dovuto mettere mano pesantemente alla squadra, che poi è riuscita a trovare all'11° il gol con Tonci Deolo e quindi ha ricominciato a manovrare per tentare di rifarsi sotto. Sicuramente una partenza importante per la squadra di Diego Mir. Dall'altra parte, dopo il 12° è riuscito il Valdagno a prendere le misure all'attacco di questo Braganza. È un riassunto perfetto questo che ci ha fatto il nostro Ivo Peretto di questo primo tempo. Mancano ancora però 2 minuti, sappiamo che nell'hockey 2 minuti può succedere veramente di tutto, quindi magari la trama finale la attacchiamo dopo. Intanto torniamo in cronaca diretta a seguire proprio il Valdagno in manovra con Mattia Cocco, dentro anche Dario Jimenez, quindi prova a spingere di più la formazione di casa in questo finale. Vediamo anche Torner, la conclusione, ancora Veludo, parata plastica e contropiede del Braganza. E tiro di Teixido centrale, questa volta nessun problema per Sgaria. Prova di nuovo il Valdagno a farsi vedere in avanti con Jimenez, il folletto che è rientrato per la squadra di Oviedo, prova ad allargare il gioco adesso con Centeno per il Valdagno, dietro porta però marcato molto bene ancora da Teixido. Centeno dietro ancora per Mattia Cocco, supera il centropista Cocco chiede collaborazione ancora con Torner. Centeno dietro porta invece Jimenez ad attendere la imbucata giusta. Cocco ancora dietro per Jimenez, alza e schiaccia di Jimenez e Cocco che non riesce poi ad andare alla conclusione. Aveva lamentato un tocco Cocco, invece gli arbitri sono stati di parere completamente opposto. Sì, lì probabilmente era un po' in lunetta, dato naturalmente si dà sempre prima ragione al portiere. Era in buona posizione, l'alza e schiaccia, bellissimo, bravo Veludo, una bella azione costruita bene, ma nulla di fatto. Braganza che riparte in avanti un'altra volta, quindi gli ultimi 43 secondi da giocare, ne ha 21 il Braganza per andare alla conclusione. Vediamo la conclusione proprio in questo momento, fuori misura però quella di Teixido, forse l'ultima battuta quindi al Valdagno. Mattia Cocco all'angolo, prova a servire Centeno, lascia quindi per Torner dietro la porta di Veludo. Torner per Centeno, viene però fermata alla conclusione, subito il contropiede Amato, accenna il tiro, poi ci ripensa, va naturalmente ad aspettare l'ultimo secondo. Amato fa chiaramente cenno
al suo compagno di aspettare. Può andare bene così per questo primo tempo e finisce 3-1 in favore del Braganza. Un secondo tempo sicuramente tutto da vivere qui al Palalido, dove la squadra di Juan Oviedo dovrà andare a recuperare ancora 2 reti di svantaggio nei confronti del Braganza, e quindi state collegati con noi per vivere anche questa seconda frazione di gioco.
Ben ricollegati quindi dal Palalido di Valdagno per seguire questo secondo tempo tra Braganza e Valdagno. Il risultato dopo i primi 25 minuti di gioco vede il Braganza avanti 3-1 grazie alle reti al secondo minuto di Amato, al terzo di Texido, sempre al terzo proprio di Amato, e quindi poi il break all'11° di De Oro con la partita che è appena iniziata da qualche secondo. Roberto, che secondo tempo ti aspetti? Naturalmente la reazione del Valdagno è cercare in qualche maniera di accorciare, però deve stare anche attento a non scoprirsi, perché abbiamo visto che il Braganza quando si propone uno spiraglio va subito dentro. Dopo mi sono un po' divertito qua nell'intervallo a guardare la classifica. Da questa partita può variare molto la classifica, perché dal quarto probabile terzo puoi trovarti anche un probabile settimo, e quindi cambia anche la faccia per gli accoppiamenti della Coppa Italia. Questa è una partita molto importante in questo senso per tutte e due le formazioni comunque. Quindi gioco che è ripreso da qualche istante, subito il Braganza che questa volta gioca proprio sotto la curva nord del Valdagno. Mi sembra che i quintetti sono invariati rispetto all'inizio del primo tempo. Solo nel Valdagno vediamo dentro in più un De Oro dall'inizio. Per quanto riguarda il Braganza mi sembra il quintetto iniziale, se non vado errato, me lo conferma qua il nostro Ivo Peretto. Quindi la manovra adesso delle biancocelesti in tenuta bianca questa sera del Valdagno, con Rick Torner per Dario Gimenez, Centeno subito per Gaston De Oro. Non si chiude subito la triangolazione, quindi si riparte dalla linea di metacampo. Ancora Gimenez, Torner, abbiamo visto il cenno a chiamare lo schema, parte in velocità Enric Torner, prova ad entrare, toccato di mestiere da dietro, pallina che rimane ancora lì per Gimenez. Ultimi secondi per la conclusione, che arriva quella di Centeno però sulla schiena di Gimenez. Andiamo a vedere qualche risultato dell'intervallo anche dagli altri campi, con il Lodi avanti 4-1 sullo Scandiano, Forte dei Marmi avanti 3-1 sul Correggio, Trissino che sta vincendo 2-0 in quel di Monza, il Sandrigo che sta vincendo 4-2 a Follonica, mentre 6 sono le reti inflitte dal Sarzana al Bassano. Tutto abbastanza nella norma, a parte il risultato del Sandrigo che sorprende un attimino in quel di Follonica. Adesso ci prova il Valdagno, la staffilata di De Oro appena sopra la porta di Veludo, con pallina che è stata toccata, e quindi dovrà essere il Valdagno che andrà a ricominciare il gioco. Ci prova Gimenez intanto, che prova a vedere il piazzamento dei suoi, prova il taglio centrale, subito provano a chiudere in due difensori del Braganza, che prova a ridistendersi, non arriva però l'aggancio volante di Texido. Attenzione però, Torner velocissimo, Amato questa volta però va a chiudere tutti gli spazi. Ancora Samuel Amato, scarica dietro ancora per Scuccato, prova per vie centrali, pallina centrale, nessun problema per Sgaria che fa ripartire in velocità Valdagno, che prova ad allargarsi ancora con Gimenez che va a chiamare lo schema con De Oro, che viene servito in questo momento. Ed è De Oro che va ancora all'indietro per Centeno. Torner sempre la partenza della linea di metacampo, accenna alla conclusione, poi decide per un passaggio all'indirizzo di Gimenez, e quindi ancora Gimenez prova a caricare, lascia per De Oro, non c'è spazio, non c'è varco, quindi per vie laterali ancora una volta la formazione di Oviedo. Poi il passaggio di Torner intercettato da Mitians, che, se non ho capito male, le azioni partono praticamente sempre da lui. È praticamente quello che dette i tempi. Attenzione che intanto adesso il Mitians va a recuperare una pallina che stava innescando un contropiede. Il Mitians è poi il metronomo di questo Braganza, è lui che cerca gli spazi, cerca di andare a trovare
delle conclusioni, anche se bisogna dire che effettivamente sono più persone, più giocatori all'interno dello stesso Braganza che possono ricoprire questo ruolo. Un altro alla bisogna è proprio Galar Teixido. Quindi anche il Braganza, come Valdagno, non dà punti di riferimento, può partire chiunque, come in questo caso Gimenez, che viene però contrastato lì dietro la porta di Veludo. Poi prova De Oro la conclusione sui parastinchi del capitano rossonero, 5 secondi per liberare Centeno, ce la fa ma non controlla Gimenez. Attenzione ancora subito in avanti Micians con Amato, riceve ancora il capitano rossonero, fa filtrare per il proprio compagno, ancora in mezzo, però questa volta c'è una selva di gambe, quindi la pallina non filtra, deve ripartire ancora una volta Braganza dalle retrovie. Passaggio che sfuma e subito Gimenez cicca un po' la palla. Amato, attenzione, tutto solo Amato, la traversa di Samuel Amato in contropiede. Derby che si sta scaldando, provano dall'altra parte il Valdagno che però decide in una manovra più ragionata, ma che pericolo, ancora Amato rischiava la tripletta personale questa sera. Amato che si propone veramente lì da punta pura, spesso davanti alla porta di Bruno Sgaria. In questa occasione il palo ha detto di no, per fortuna per i colori bianco-celesti. Teixido intanto prova a riportare pallina per il Braganza in avanti, supera il centro della pista, riceve lo scarico di Scuccato. Amato ancora verso Teixido, Scuccato nell'angolo, tenuto però da Centeno che va a contrastarlo e bravo Centeno che va a prendersi anche un fallo di squadra. Il quarto fallo di squadra del Braganza, 3 invece sono quelli del Valdagno. 19 minuti e 27 secondi alla fine del secondo tempo, risultato che non cambia rispetto ai primi 25 minuti di gioco. Gaston De Oro con Torner dietro la porta di Veludo, ancora Torner studia la situazione, lascia per Centeno, Centeno chiama in causa Gimenez, 1-2, riceve ma viene chiuso, gli porta via benissimo la pallina sempre l'attivissimo Micians, quindi in avanti la conclusione e ancora una volta il palo a cantare. Traversa interna per, attenzione perché dall'altra parte De Oro va fino in fondo, traversa interna ancora una volta per il Braganza, sfortunato anche in questa occasione con Sgaria battuto. Ed è il secondo legno, parità assoluta nei legni, 2 nel Valdagno primo tempo e 2 nel Braganza in questo secondo. Derby che resta comunque apertissimo con 18 minuti da giocare. Vediamo De Oro, prova a portare via la pallina a Samuel Amato che la difende molto bene con il corpo. Adesso ancora Braganza all'indirizzo di Teixido, la pallina torna dalla parte opposta e ancora Amato a ricevere. Prova Amato, la staffilata dalla distanza che però viene smorzata, nessun problema per la difesa valdagnese con De Oro che prova anche lui a andare fino in fondo. Pallina che viene recuperata dalla difesa rossonera con Teixido, prova Teixido la staffilata, Teixido che va a riprendersi pallina su un giocatore del Valdagno che era scivolato, ma poi Valdagno che riesce ad andarla a riprendere con Gimenez, prova l'alza e schiaccia Gimenez. Attenzione intanto al contropiede del Braganza, Teixido prova a farsi spazio, Teixido, Amato ritarda quell'attimo che riesce a far posizionare proprio Bruno Sgaria, ma che pericolo anche qui. E qua Sgaria ha tolto proprio una pallina che sembrava già dentro, vale come un gol questa parata perché era lì da solo, un bel colpo di Reni a chiudere. Ancora Teixido per il Braganza con Costanaro che intanto entra, inizia subito a far girare i suoi giocatori il mister Diego Mira. Attenzione intanto contropiede De Oro, Gaston, Tocci De Oro, l'alza e schiaccia, non riesce, troppo sotto a Veludo. Che occasionissima per il Valdagno. Attenzione intanto Gimenez batte troppo frettolosamente questa punizione, ma che grande occasione che ha avuto il Valdagno. Sì, lì non deve perdere la calma, ci ha pensato un attimo di più
Veludo non ha abboccato, è rimasto nella sua posizione, ha chiuso senza problemi. Texido intanto per il Braganza, prova il taglio che però viene subito intercettato. Gimenez in avanti per De Oro prova ad andare via, viene fermato regolarmente secondo l'arbitro, pallina che rimane comunque nelle stecche dei biancoazzurri, prova dalla distanza Torner per la deviazione di Centeno che per poco non metteva fuori causa lo stesso Veludo, l'arbitro ferma tutto. E qua è andata bene questa volta Veludo, grazie alla sua posizione, la tiene molto nei pali, ho visto la conclusione sotto porta, sarebbe stato difficile prenderla, invece con il guantone con molta calma è riuscito a toglierla, anche questa era un'occasione netta. Adesso fermano il gioco, c'è Tonchi De Oro a terra, probabilmente la caduta di prima ha accusato il colpo, quindi fuori dalla pista per qualche istante per rifiatare per le cure del caso. Era già pronto comunque il cambio con Mattia Cocco, ne approfittano un attimo gli allenatori per qualche indicazione, non c'è time out, vediamo il signor Ferraro che richiama la panchina del Valdagno, gioco che deve riprendere con la sfera in possesso del Braganza. Texido, Amato adesso va a scaricarla proprio verso il catalano, prova a manovrare il centro della pista, ancora Braganza, Borgo che intanto è rientrato in pista nello starting five di Diego Mir, proprio Borgo in possesso di palle in questo momento, quindi ottimo minutaggio anche per il giovane giocatore che adesso va a contrastare Centeno che però va via come una scheggia. Centeno, attenzione dall'altra parte, ancora pallina centrale per Cocco e Veludo a gioco facile tirarla via, attenzione perché prova ad andare via con un gioco di prestigio. Texido viene fermato e pallina che può essere recuperata da Samuel Amato, mette in avanti la pallina con Borgo che non, scusate, con Costenaro che ancora scuccato, che non riesce a mantenere il controllo, e quindi Gimenez, attenzione perché sbaglia anche Gimenez, e pallina che va in antigioco. E un po' rompe il ritmo alle azioni che abbiamo visto, spettacolo puro da una parte e dall'altra, vediamo dei contrasti veramente in velocità, molto gioco veloce come piace almeno al sottoscritto, contrasti pulitissimi e pallina che va via verso i portieri che è una meraviglia. Amato adesso per il Braganza, Texido la riceve al centro della pista, vede il da farsi, preferisce riscaricarla ancora verso Amato che rischia con Gimenez che va a intercettarla per un attimo, e l'arbitro che chiama i 5 secondi in antigioco, quindi sarà il Valdagno a dover rimettere in gioco la pallina. Bisogna andare sul punto di battuta esatto, intanto viene chiamato il time out della prima occasione utile proprio da parte di Diego Mir che vuole gestire questa fase centrale del secondo tempo, dove forse Braganza ha concesso qualcosa di più, nonostante una difesa comunque fino a questo momento attentissima. Anche Payeres è nuovamente dentro il rettangolo di gioco, si prepara nuovamente Brendolin, quindi fa ruotare ancora Oviedo i suoi. Deve naturalmente un po' centellinare le forze visti gli impegni ravvicinati di questo periodo. Attenzione ancora Braganza però in avanti con il suo capitano, si libera la conclusione di incrocio dei pali, grande giocata qua e nulla da fare ancora una volta per Bruno Sgaria. Texido firma la sua doppietta personale, una staffilata a incrociare che va a mettersi a togliere le ragnatele, come si suol dire, alla destra di Bruno Sgaria, e questo gol soprattutto sul morale, Roberto, è pesante per il Valdagno. Sì, perché stava un po' riemergendo il Valdagno in questo secondo tempo, stava cercando di accorciare, naturalmente come avevamo detto poc'anzi la partita è molto veloce sia da una parte che dall'altra, può succedere di tutto qua al Braganza, e quando va alla conclusione ne sbaglia poche, quando le mette bene trova spesso e volentieri Sgaria che questa volta non ha potuto veramente fare niente perché la pallina era proprio indirizzata all'incrocio di pali, una vera staffilata. Però dobbiamo dire che mancano ancora 14 minuti, penso che ci sarà ancora da divertirsi in questo derby, comunque vada a finire, gran spettacolo qui al Palalido questa sera. Indubbiamente adesso il Valdagno dovrà tentare
in 14 minuti e 27 secondi di applicare un vero e proprio forcing là davanti per andare a recuperare 3 reti di svantaggio. Abbiamo visto qui, Roberto, e abbiamo commentato sicuramente derby, soprattutto con il Bassano, o addirittura quando si andava a giocare con il Porto dell'allora Pedro Gil, recuperi pazzeschi, soprattutto nell'hockey pista, veramente tutto è possibile, e quindi gli ultimi 14 minuti assolutamente da vivere con il fiato sospeso, con il Valdagno che prova subito ad andare a manovrare. Allora Brandolin, che ha preso possesso del rettangolo di gioco, vediamo che sta manovrando, mette in mezzo per Torner, chiuso da 2 difensori, nulla può, ma ancora pallina in possesso del Valdagno. Pajares, Mattia Cocco viene chiamato in causa, le vie laterali, la conclusione, vediamo Veludo che controlla con lo sguardo, viene chiamato il tocco a 2, pallina che si è impennata. Ancora in possesso del Valdagno, che ha 45 secondi per andare alla conclusione. Pajares ancora per Centeno. Brandolin prova a caricare la distanza, attenzione al contropiede. Teixido prova con Borgo, ancora Teixido rimane in possesso di palla, e la pallina che poi esce alla destra di Bruno Sgaria. Borgo non è riuscito a mettere velocità durante la prima conclusione, ma anche qui che occasione per il Breganze. Deve fare gli straordinari Bruno, quindi può ripartire. D'altro canto è normale che adesso si creino forse anche più di prima degli spazi per i velocisti del Breganze. Sì, a questo punto non importa il punteggio, prova a recuperare il tutto per tutto il Valdagno in questi 13 minuti, e naturalmente il contropiede sarà il motivo principale adesso della formazione di Mir. Attenzione, Brandolin prova ad andare via, poi bisticcia un po' con la sfera, la lascia lì, e quindi può ripartire il capitano del Breganze ancora una volta a servire Samuel Amato. Prova Breganze con Amato ad allargare, adesso preferisce però scaricare verso il capitano Teixido. Teixido prova ad andarsene in velocità, per lui doppietta insieme a quella di Samuel Amato. Teixido si trova tutto solo, attenzione, era stato completamente perso di vista, mi pareva proprio da Brandolin. C'è una dimenticanza che poteva costare molto cara. Chiude bene Bruno, tocco a 2, riparte Pajares, deve far tutto da solo, non ha nessuno per il momento, allora tiene possesso sfera, pallina indietro per Centeno. Cocco ancora dal suo lato preferito, va a servire ancora Centeno. Pajares, prova di gran carriera ancora Marc Pajares in avanti, viene controllato dalla retroguardia rossonera, non c'è spazio, ancora Brandolin deve inventare qualcosa, la formazione di Oviedo. Non ho capito, Roberto, quando ci sono i contropiedi del Valdagno, perché la squadra non segua l'uomo del contropiede, se è per paura e per rimanere coperti o se sia una questione di stanchezza. Adesso vediamo Brandolin, una unica punta effettiva in questo momento con Mattia Cocco, prova a mettere basso, nulla di fatto, riceve nuovamente Brandolin, non c'è spazio, lascia ancora una volta per Marc Pajares. Mattia Cocco, la conclusione fuori misura, nulla di fatto, attenzione, riparte Borgo in avanti, fermato anche lui in maniera irregolare. Chiamato il quarto fallo di squadra del Valdagno con 11 minuti da giocare. Vi ricordo il punteggio qui al Palalido: Valdagno 1, Breganze 4. Punizione adesso dal limite per il Breganze, con Amato pronto a ricevere pallina che gli arriva in questo momento, sta filata di Amato, allunga il guantone, però ancora l'estremo difensore del Valdagno, e Valdagno che può ripartire con Cocco, scarica verso Pajares, prova ad allargare adesso il gioco il Valdagno, si accentra Centeno e prova ancora a scaricare verso Cocco, quindi ancora Pajares dietro porta di Veludo. Adesso è Brandolin che riceve, prova ad affondare, conclusione al veleno sul palo di competenza, non si fa sorprendere Veludo.
però il direttore di gara chiama l'uscita con la racchetta fuori dalla linea di competenza. Veludo non è proprio convinto della decisione, sinceramente non lo sarei neanch'io, perché era in traiettoria in avanti, quindi non aveva motivo di andare dietro con la racchetta. Tanto finisce a terra Brendolin, normale contrasto di gioco. Attenzione adesso Torner, prova a involarsi verso la porta di Veludo, non c'è spazio, quindi Cocco può andare alla conclusione, sbatte proprio addosso i pattini di Enrique Torner, che però tiene la sfera in suo possesso, la dà a Marc Payeres. Adesso ancora Mattia cerca di portarla in avanti, è controllato a vista da Dalla Valle, quindi che è entrato anche il giovane Dalla Valle, ti dicevo, fisico indubbiamente importante per questo giovane giocatore che sta facendo molto bene. A volte è partito addirittura nello starting five, quando soprattutto Micen e Texido in un paio di partite proprio a metà della stagione avevano accusato delle contratture eccetera, e quindi un giocatore sicuramente importante nella squadra dell'economia di Diego Mir. Intanto arriva anche il sesto fallo di squadra del Braganza, 9 minuti e 45 secondi dalla fine. Prova ancora a manovrare adesso Valdagno con Payeres, chiama in causa Cocco, non c'è spazio, quindi ancora per Torner, si va ancora sulla fascia laterale, mette in mezzo una buona pallina Brendolin, non riesce a girarsi, poi Payeres che di mestiere ferma tutto, studia la situazione, prova a ripartire in avanti per Torner. Brendolin, prima intenzione, tiro verso la porta di Veludo, non c'è problema per la retroguardia del Braganza che riparte in avanti, mentre arriva il settimo fallo di squadra, questa volta in attacco del Braganza, va a fare il blocco per creare spazio. Ferraro è lì a 2 passi, quindi è Torner che va a toccare per Marc Payeres, quindi Mattia Cocco riceve, è proprio nel cerchio di centrocampo. Ancora Brendolin, pallina indietro, poi il tiro, passaggio filtrante per Brendolin, nulla di fatto, non riesce però ad impattare con la sfera il Braganza, adesso imbottito di giovani. Li sta facendo giocare tutti, minutaggio per i giovani del Braganza, ovviamente con il risultato di 4-1, comunque in una partita importante, sicuramente una cosa veramente importante appunto che sta facendo Diego Mir, con Scuccato adesso a giocarsi con il capitano Texido, che prova l'incursione. Texido preferisce però andare dietro porta, prova le alza e schiaccia, nessun problema comunque per l'ottimo Sgaria. Attenzione, Amato scarica dietro ancora per Texido prova ad andarsene via, attenzione al contropiede del Valdagno che prova a svilupparsi, e bello il tiro di Brendolin, ma bellissima la parata proprio di Veludo. Dall'altra parte Texido sta affilata questa volta a metà aria e riesce a metterci il guantone proprio Sgaria. Protagonisti 2 portieri in questo istante, con 7:40 da una parte abbiamo visto Veludo prima, poi Sgaria dall'altra. Adesso Braganza che può manovrare, naturalmente prova e deve amministrare il vantaggio che ha qui al Palalido. Qualche cambio in più naturalmente per Mir, che fa girare con tempi più stretti i propri giocatori. Rientra intanto in pista per Braganza è proprio Michans che riceve in questo momento. La contromossa di Oviedo adesso sta preparando, attenzione intanto il Braganza che può andare ancora verso la porta di Sgaria, viene fermato. Stavo dicendo che anche Oviedo sta preparando la contromossa dentro. Gaston De Oro va quindi ad alimentare l'azione offensiva giustamente come deve essere in questo finale. 6 minuti e 48 secondi alla fine del secondo tempo, 4-1 il risultato qui al Palalido di Valdagno, tra Valdagno e Braganza, con Cocco adesso prova la staffilata e trova la rete del 2-4 al 19esimo minuto. Mattia Cocco va ad accorciare e indubbiamente adesso saranno, Roberto,
6 minuti e 40 secondi di fuoco, sì, anche qua... perché ricordiamo che Braganza ha 7 falli di squadra. Si va a giocarsi tutto per tutto, come stavamo anticipando. Adesso Oviedo stava preparando il cambio per dare più spinta in avanti, ma a questo punto penso che Mir farà la mossa contraria, andrà un attimo ad arretrare il baricentro della squadra e giocherà decisamente sul contropiede, sfruttando i 45, il possesso. Almeno se noi fossimo in quella panchina penso la faremmo così la gara a questo punto. A questo punto, a 6 minuti e 40 secondi dalla fine, anch'io penserei a coprirmi, a tentare di sfruttare i 45 secondi, anche perché così ad occhio e croce saranno circa, se fosse possibile fare una cosa di questo genere, una decina di azioni di gioco da una parte e dall'altra. Ovviamente Valdagno tenterà invece di andare a forzare soprattutto sul portatore di pallina, considerando anche che Valdagno ha solamente 4 falli di squadra e può giocarsi qualche fallo di squadra in più. Dopo decisivi saranno sicuramente i tanti protagonisti, perché sia da una parte che dall'altra siamo imbottiti di campioni, quindi anche gli episodi, la giocata, può ancora succedere di tutto. Rimane in pista intanto anche Dalla Valle per Braganza, con Michas che va a manovrare, Scuccato riesce ad andare a recuperare la pallina che era stata scaricata precedentemente proprio dal catalano, con Scuccato resiste alla carica di Mattia Cocco, però va a perdere pallina, l'arbitro però ferma il gioco per un fallo di squadra, il quinto fallo di squadra. Era pericolosa quella pallina perché si stava involando il giocatore del Valdagno. Sicuramente c'è stata la spinta leggera, giusta la decisione del direttore di gara. Poteva essere pericolosa la ripartenza. Attenzione adesso ancora Braganza, però, che rimane in avanti, può giocarsela per altri 39 secondi. Dalla Valle va a perdere pallina sull'attacco di Mattia Cocco, attenzione a Torner, prova ad allargare, ci mette però la palla, la stecca Scuccato, che riesce ad andare a recuperare le palline per la squadra di Diego Mir con Michas, attenzione, che riesce a vedere Dalla Valle, non riesce però nel tap-in vincente in avanti il Valdagno, dietro porta ancora con l'autore della rete Mattia Cocco, Torner, quindi che va ad allargare verso Gaston Tonci, De Oro. Il Valdagno prova in questi 5 minuti il forcing per andare a recuperare le 2 reti di svantaggio nei confronti del Braganza. Si prova adesso ancora con Torner, prova defilato Torner per andare alla deviazione, niente di fatto. Nulla di fatto. Attenzione Braganza che non riesce a sfruttare adesso la ripartenza, quindi ancora biancocelesti con Cocco, chiama lo schema, questa volta il capitano del Valdagno Tonci De Oro, ed è servito subito Centeno. Adesso deve aumentare naturalmente il ritmo. La formazione di casa, 5 in questo momento da giocare. Vediamo Torner, accenna alla conclusione, aspetta il piazzamento di qualche compagno, pallina indietro per Mattia Cocco, il tiro dalla distanza fuori misura, poi Torner corpo a corpo con Teixido. Ancora Valdagno da 2 passi, Torner viene disturbato all'attimo della conclusione, quel tanto che basta, pallina che finisce fuori. Intanto si sta preparando Diego Mira ad affrontare questi ultimi 4 minuti, inserendo con ogni probabilità Samuele Amato, ovviamente un uomo di copertura in più per tentare di blindare il risultato. Attenzione a Teixido, perde però pallina, prova l'alza e schiaccia, non gli riesce a Mattia Cocco con Teixido. Intanto prova ad allungare con Michans, che non va a forzare la conclusione ma preferisce tornare sui suoi passi. Teixido intanto viene richiamato intanto Dalla Valle per Amato, infatti rientra il difensore ex del Valdagno per tentare di coprire di più. Sì, Mir vede giustamente che là non sono tranquilli, hanno perso 2-3 palline in difesa nella ripartenza, e quindi c'è Cocco che sta ancora facendo il bello e brutto tempo. 2 conclusioni, adesso grandissimo pericolo, ed è Veludo che ci mette la pezza in questa conclusione, poteva far male. Non è finita ancora Valdagno che sta manovrando con Centeno, lascia per Mattia Cocco. Viene chiamato intanto il time out anche da Diego Mir, non è contento probabilmente di queste conclusioni che stanno arrivando da parte del Valdagno in rassegna. Per il momento ci ha messo una pezza
veludo, ma non può essere sempre così. Adesso è Samuel Amato che prova ad andare via da solo, naturalmente cerca di far passare qualche secondo prezioso, ancora Amato tiene bene la pallina, poi la va a servire indietro per il suo capitano, ancora a liberare in fondo per il giovane Borgo, è dietro la porta di Bruno Sgaria. Texido prova per vie centrali. E attenzione all'alzata per l'alza schiaccia, tentativo di Michans, pallina centrale, finta il tiro, De Oro prova il taglio centrale per Centeno, pallina che rimane lì e poi viene a un certo punto buttata fuori dal rettangolo di gioco e arriva quindi anche il time out chiesto appunto da Diego Mir. 2 minuti e 24, risultato qui al Palalido di Valdagno in questa ultima giornata del girone di andata, quindi Valdagno 2, Braganze 4, i falli di squadra sono 5 quelli del Valdagno, 7 quelli del Braganze, qualche istante ancora per le panchine, le ultime indicazioni dei due allenatori. Oviedo naturalmente andrà adesso a fare spingere più che può la sua squadra in avanti, cercherà di accorciare i tempi per andare alla conclusione, mentre come dicevamo Mir cercherà di far possesso il più possibile. Negli altri campi nessun risultato è cambiato rispetto ai precedenti, nel senso della squadra vincente, tranne il Follonica che sta vincendo 6-5 nei confronti del Sandrigo. Quindi si riporta come in previsione i risultati, a questo punto la classifica è abbastanza cambiata, però ci sono ancora 2 minuti e 24, vediamo cosa succede. Adesso è Gaston De Oro che lascia per Torner, ancora Torner cerca di liberarsi, prova a far tutto da solo, viene fermato da Amato, tutto regolare secondo il signor Ferraro lì che osserva, attenzione capitano del Braganza, Texido in avanti, lascia ancora all'angolo la sfera per il proprio compagno, adesso è Pagliares che va a cercare di riprenderla. Borgo dietro porta di Sgaria, scarica verso Michans, ovviamente adesso è pressing a tutto campo da parte della squadra di Juan Oviedo. Borgo ancora se ne va via, riesce a mantenere comunque il possesso di pallina. Michans non riesce ad andare a intercettare il taglio di Samuel Amato, in avanti prova in velocità una conclusione, ancora Torner, quindi Michans che prova ad allargare il gioco, Texido riceve la pallina, subisce però il ritorno da parte dei giocatori del Valdagno. Torner si vede tutto chiuso, tenta di mettergli una pallina, poi arriva in una seconda battuta e ancora Veludo sicuramente in grandissima serata, riesce poi ad andare a togliere un sacco di palline in questo momento. Direi proprio di sì, adesso si sta rendendo molto protagonista, è sotto i colpi del Valdagno da una parte e dall'altra, finora ha chiuso tutto o quasi in questo secondo tempo. 1 minuto in questo momento da giocare, Braganza che deve gestire per 2 volte la sfera e si porta via i 3 punti qui dal Palalido. Adesso Pagliares, Torner ancora per Centeno, fa girare per Torner, prova dalla distanza, nulla di fatto, 40 secondi, sarà forse l'ultimo assalto ancora del Valdagno, tiro fuori misura, poi la ribattuta ed è Centeno che non trova lo specchio della porta, pallina che si impenna. C'è un altro time out a 30 secondi da giocare, le ultime indicazioni. Ultima indicazione questa volta da parte di Juan Oviedo per cercare l'ultimo disperato tentativo di andare a rimettere in piedi questa partita. 30 secondi alla fine di un derby comunque bellissimo che è stato combattuto fino all'ultimo istante da entrambe le formazioni e bisogna dire affrontato fin da subito a viso aperto da tutte e due le compagini. Sì, possiamo proprio dire di sì, lo dice anche il tempo che è corso via in maniera velocissima, falli di squadra sono stati pochissimi, gioco corretto, bellissimo lo spettacolo, naturalmente più contenti i colori rossoneri in questa serata che non di quelli del Valdagno, soprattutto per come va a cambiare la classifica e come va a cambiare quindi questa famosa e benedetta griglia della Coppa Italia che si giocherà a febbraio. Abbiamo voci dove si giocherà questa Coppa Italia, Ivo, per il momento? Sembra essere in pole position Lodi, ma
vediamo se così sarà. Intanto godiamoci gli ultimi 20 secondi. Attenzione in velocità, Amato prova a dare a servire Texido che in qualche maniera riesce a mantenere il possesso di pallina. Michans E vado a chiederti anche, Ivo, il migliore in pista secondo te questa sera per il Braganze? Non è facile scegliere tra i giocatori del Braganze, direi che forse per una volta non mi sentirei di dire che c'è stato un giocatore migliore, anche se forse Veludo nella seconda parte, ma io credo è stato il collettivo nei primi 5 minuti. Bene, con questo possiamo dire che è veramente tutto. Ringrazio Ivo Peretto per avermi fatto compagnia in questa serata. Salutiamo nuovamente Domenico Tomba che doveva essere qui, però problemi di lavoro l'hanno tenuto lontano. Speriamo vi siate divertiti, è un bello spot per questo sport. Vince il Braganze per 4-2 qui al Pallalido in questa ultima giornata del girone di ritorno. Grazie a te Roberto per questa ospitata qui al Pallalido, sai che è sempre un piacere commentare con te per queste partite importanti. Queste partite soprattutto nel Vicentino dove abbiamo tantissime squadre, oltre a Valdagno Braganze abbiamo Bassano, abbiamo Trissino, abbiamo Sandrigo, abbiamo Montechio Pergalcino, insomma l'hockey pista è sentito e vissuto in questa provincia ed è sempre un piacere vedere i palazzetti così gremiti e palazzetti dove si respira veramente hockey. Grazie anche alle riprese di Marco Silvestri, l'assistenza e la regia di Marco Zen. Per quanto riguarda le statistiche, Luca Urbani. Con questo è veramente tutto, la più cordiale buona serata dal Pallalido di Valdagno. Ciao, alla prossima!